Ecco, credo che sia un evento più unico che raro, perché dopo 40 anni di attesa, anche i giovani di Lampedusa hanno voluto gustare e godere di questo avvenimento diocesano che si è tenuto qua. Lampedusa è conosciuta ormai da tutti per il fenomeno dell'accoglienza, ma non solo dei migranti, ma anche dell'accoglienza in genere. Qui è stata come una sfida, una scommessa in cui si ci è creduto insieme al Vescovo e tutto è stato reso possibile. Poi di quando sono arrivati la carovana, chiamiamola così, con le persone, con i ragazzi, c'era un altrettanto gruppetto di migranti che si dovevano imbarcare. Poi è stata toccante la testimonianza del piccolo, non mi ricordo il nome, che ha fatto alla Porta d'Europa. Credo che il messaggio, la preghiera siano di un segno di accoglienza che da qua, da Lampedusa, possa arrivare un po' da tutte le parti del mondo. È andato tutto bene, è riuscito tutto alla grande. Ieri sera abbiamo concluso appunto con lo spettacolo che si è svolto in piazza, c'è stata un'alta partecipazione anche appunto di persone del posto, dei nostri giovani, questi incontri appunto dei giovani della provincia che si sono incontrati con i nostri. Questa mattina abbiamo iniziato qui in questo luogo che è molto particolare, molto suggestivo, una piccola oasi di pace, questo santuario che si trova all'interno di questa zona verde. Dopodiché ci sposteremo in piazza e ci avviamo insomma verso la chiusura della manifestazione. Questo fiume di giovani, questa marea umana di giovani, oltre 1000 persone insomma uniti con i nostri che si sono recati presso la Porta d'Europa, l'intervento di un piccolo arrivato qui a Lampedusa e che è stato adottato da una famiglia di Favara, credo, è stato molto emozionante, anche le parole del nostro vescovo, insomma, bello. Sono orgoglioso insomma come sindaco dell'approccio, della disponibilità, del supporto che hanno dato tutte le famiglie di Lampedusa, le associazioni di volontariato di Lampedusa e gli imprenditori di Lampedusa, così come anche tutti gli enti, la parrocchia, la Croce Rossa, la Protezione Civile, insomma una giusta collaborazione che ha portato all'ottima riuscita della manifestazione.